Bella vecchi trapani, siamo i Grananas E oggi siamo su un video con un nuovo gioco, un gioco che non è mai stato sul nostro canale Incredibile E visto che ci avete chiesto molto di variare e fare anche altri giochi, noi ve li portiamo Abbiamo comprato da poco Far Cry 4 e quindi li portiamo Far Cry Questo è tipo un deathmatch perché abbiamo provato per due ore a fare una coppia con Frax Per portarvi una cosa carina E non li inviti, non... Ma non si riuscivano lì, quindi niente, ci facciamo il deathmatch, quello che cazzo è, propaganda Propaganda Records E' propaganda, vi dico che è la prima volta che giochiamo online, perché appena, quindi non so che cazzo Vuoi c'è l'assalto tutta la vita A K Veloci, veloci, veloci Mamma mia Le corse sul Far Cry No Cosa, prima che non so qua BAM Mori BAM, è incredibile Mamma mia Subito Vai, vai, vai Oh, che cazzo fa Distruggilo, distruggilo Finisci Finiscilo Oddio Oh Che cazzo Eh no però Cianarco Ma grande Su cazzo cazzo sei molto pure, eccolo Tarianimato Oh, che è successo, tarianimato Grande Grande Cianarco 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 Eccolo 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 No, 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 no Sta Sta Ma che sta sull'albero No Possibile Sta qua dentro Ah, io ho un tasso Pum Mori BAM Eh dai, me l'ho perso di me Rianima me, rianima me Eh non ci sta nessuno vicino a te Come no, ci stava uno Ah Ah Ora si capisce Benvenuto nel club Bella Come stai Morto Rientra Allora Sembra che mi trovi che non distruggi sti così la partita non verrà mai Tipo Ma Gordon Ramsay Non ci stanno online, eh Che c'è Pagan Cianarco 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 La bomba innescata, incredibili Tipo c'è che distruggi sta cosa Vai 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 Oh occhio Eh Mamma mia Mamma mia mori Mamma mia Mamma mia Figo, fai è figo e soprattutto te la capi bene Stranamente Cioè per se avremmo qualche c'è giochi Tosè brutto Oh, c'è questo quattro Eeeh Che la capi la capo bene Si, te la capi la capo bene a morire Comunque è fighissimo la pasta Ma, non voglio che mi finisci Finis è fighissimo l'arco C'è bellissimo Per tu, oddio Boh, Boh Chi è questo? Eeeh uno che sta in moto con te Da un qua Acai di qua, vedo Acai di qua, vedo Acai di qua, spaccò, spartidratica Acai di un altro taxi Oh, ma si stupaccio? Distruggi Questo devi fare, cioè la partita è basata La bomba innescata, si Non è innescata Si Non è innescata Bomba innescata No Oh Distruggi, non è innescata Oh, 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 oh La bomba innescata Adesso è innescata Adesso è innescata Occhio, occhio, occhio Eh, ho visto Eh, sì, ma non ti conviene Perché lui c'è un cazzo di arco Che non pico Fai altro schifo L'hai morto L'ho preso L'ho ammazzato Sono troppo forte sul tuo gioco Carcola, c'è che sta uno che è tipo invisibile Ah, sì, quello c'era, la che si è diventro invisibile Così random Perché gli andava di metterla Do stanno? Dietro di te Vai, ma sei un pezzo Fai schifo Era lì, è quello È una parola Se lo ammazzi, non lo so, ti do di 10 euro Ho quasi ammazzato Ero male Eh, no Penso di meta Grazie di meta Grazie di meta, questo è quasi con l'archi del cazzo Invisibile del cazzo Guarda questi schifosi Dai, urina Inanimaci Guarda questo Grande giro Bello Bravo Non c'è nessuno, vero No Siamo morti tipo tutti Bene Bene Vabbè, siamo una squadra fortissimi Vai così Grande, vai E tu mu spara a manetta Certo Dov'hai? Oh oh Ma sta curva vieno tutti larghi, eh Sbandano tutti Che cazzo è? Un cazzo? No, ci hanno mandato dalla tigre sta merda Ma è un orso? Ma è un elefante quello laggiù? Dai, ma dove cazzo è? È un orso È un orso Io non li vedo Eh, manco io Sono invisibili Non penserà un duo Loro attaccano, noi difendiamo al prossimo round Oh, con l'arco posso giocare io? Dai, fammi fanno io Sì Ok Me la sento molto Legolas Credibile Aquila che corre È orso e tigre Vedi Aughe seduto Torlo seduto Dove cazzo sta? Ma da lì non ti prenderai mai, cioè Sei tranquillo È chi là? È Kamaki Come fai? Non ti preoccupare Ora guarda Guardalo Guardalo Ma è proprio Legolas Cosa vedo nei tuoi occhi da elfo? Oh Porco tu è, mi stava schiantando Pianata lunga Planata si è pianata No, può piare, può piare l'elefante È amico tuo Ah, davvero? Sì Ah, grande, vieni qua Ma che, a carica puoi fa Ah, mamma mia No, a carica nucleare È spettacolare sta cosa Vai Va, vado Oddio, l'elefante Fura, c'è morto È morto l'elefante C'è credo, vi hai fatto rompere tutto Che hai fatto rompere tutto Vaffanculo Ma che elefante L'elefante del... Non sa quanto corre l'indiano Porco tu, ma come diventa un po' Un vento del fulmine Ah, ma... L'hai preso Grande mago Lo devi finirlo, lo devi finirlo Lo devi finirlo No, ma che finiscono No, non vina Ma che, vai Ma, vai Lo finisci Ah, bello E molto diventare invisibile, vedi Mamma mia, porco tu In serio Credi che io devo farci Oh, questo ti ammazzare No, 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 vieni qua Poi evoca qualcosa Tipo la tigre Ci vicino, non ti vedi tanto È preso È preso È preso Olè Lei presi due Doppia Mamma mia Che bestia Sto da un po' a tigre Mi sto a fomentare proprio Ma devo dire come Mi sto fomentando io Come tu C'è chiedo, c'è chiedo, c'è chiedo Dove Mamma mia Che cazzo è C'è chiedo Ah sì, c'è chiedo Non mi finisci, papà, però Comunque no, come prime impressioni Cioè, è piccolo come gioco Però vogliamo sentire anche le vostre Quindi diteci un attimo cosa ne pensate Se volete vedere altri video pure Dei faccare No, ma che cazzo di spettacolo Cioè, fermate Fermate, mi sto a fare tutta la mappa No, non lo apro Io voglio schiantare Ok, posso Oh, guarda che quanto esperienza hai preso Ah, hai visto? Hai puntato? Hai puntato? Ah no, ma c'è Dai Mamma mia Mamma mia Ahahahah Che cazzo sono tutti esaltati Va bene Va bene, e niente Hanno...hanno vinto loro Vabbè, dai Era la prima partita Non sapevamo neanche come si giocava Comunque No, se giuro mi ci chiedo Voglio orientare un pro di Far Cry Quindi ragazzi Possibile che vedrete altri video su Far Cry E se vi è piaciuto Lasciamo duemila like Se volete vedere un altro episodio di Far Cry Dai, eh Bella Bella